Si può per scendere? C'è una fuori da destra? Sì, c'è pieno Mi conviene tenere un attimo di non fermare lì Perché si spaventa della porta Senta che si spaventa Non si spaventa Non si spaventa Non si spaventa Si spaventa Ma che non si spaventa Da dove stiamo subito Perché E' un po' di stia Ma guarda che ci sono andati Oh E' un po' di stia Grazie per la visione!